Orlando Furioso Canto XXIII Canto XXX Piedato e a caccia di Mandricardo, canto XVIII, incontra l'ancella e si impadronisce del cavallo. Zerbino, pernotta nel borgo del castello di famiglia del defunto Pinabello, di cui si è giusto ritrovato il cadavere nei dintorni. L'infame Gabrina denuncia lui come uccisore. Egli viene incatenato e condotto al supplizio, ma sopraggiunge Orlando, accompagnato dall'innamorata di Zerbino, Isabella, canto XIII. Il prigioniero viene liberato e gli innamorati ricongiunti. Sbuca dal bosco Mandricardo, accompagnato da Doralice, canto XIV. Segue un curioso duello a mani nude, in cui Mandricardo svelle Orlando dal dorso del cavallo, insieme alla sella che serra fra le cosce, e Orlando strappa briglie e morso al cavallo di Mandricardo, che corre via senza governo e rovescia il padrone in un fosso. Orlando aggiusta industriosamente la cinghia rotta della sella, ma Mandricardo vede passare Gabrina e si impadronisce delle finiture del suo cavallo. Ma intanto i duellanti si sono persi di vista e non si ritrovano più. Orlando congeda a Zerbino e Isabella e insaggira per rintracciare l'avversario. Anche lui, come Marfisa, non vuole compagnia di colleghi, per non apparire bisognoso d'appoggio. Dopo tante vicissitudini, è venuto il momento di giustificare il titolo del poema. Nel suo vagare Orlando capita nell'idillico paesaggio dove Angelica e Medoro avevano vissuto la loro luna di miele e coperto di graffiti, alberi, muri e rocce per celebrarla. Prima Orlando si sforza di spiegarsi quella roba con pie illusioni, poi con ipotesi di congiura, ma infine si imbatte in testimoni oculari e prove in dubbie. Niente da fare, Angelica l'ha proprio fregato. È a questo punto e per questo motivo che Orlando diventa furioso, pazzo dalle gare. Studi se ognun giovare altrui, che era devolta il ben far senza il suo premio fia, e seppur senza, almeno non te ne accade morte, né danno, né gnomeniaria. Chi nuoce altrui, tardi o per tempo, cade il debito a scontar, che non s'obblia. Dice il proverbio, che a trovarsi vanno gli uomini spesso, e i monti fermi stanno. Or vedi quel capinabello avviene per essersi portato iniquamente. È giunto, insomma, alle dovute pene, dovute e giuste alla sua ingiusta mente. Ed io, che le più volte non sostiene veder patire a torto uno innocente, salvò la donna, e salverà ciascuno che d'ogni fellonia viva digiuno. Credete, Pinabel, questa donzella già d'aver morta, e con la giù sepulta, né la pensava mai veder, non quella gli avesse a torde gli error suoi la multa, né ritrovarsi in mezzo le castella del padre, in alcun utile gli risulta. Qui via Altaripa era tra Monti Fieri, vicina al territorio di Pontieri. Tenea quell'Altaripa, il vecchio conte Anselmo, di cui uscì questo malvagio, che per fuggir la man di Chiaramonte, da amici e di soccorso ebbe disagio. La donna al traditore, a pied un monte, tolse l'indegna vita a suo grande agio, che d'altro aiuto a quel non si provvede che d'alti gridi e di chiamar mercede. Morto che lei ebbe il falso cavaliero, che lei, voluto avere a porre a morte, volse tornare ove lasciò Ruggero, ma non lo consentì sua dura sorte, che la fe traviar per un sentiero, che la portò dove era spesso e forte, dove più strano e più solingo è il bosco, lasciando il sol già il mondo all'aer fosco. Né sapiendo ella ove potersi altrove la notte riparar, si fermò Quivi, sotto le frasche, in sull'erbete nuove, parte dormendo finché il giorno arrivi, parte mirando ora Saturno, or Giove, Venere e Marte e gli altri erranti vivi, ma sempre oveglio dorma, con la mente contemplando Ruggero come presente. Spesso di cor profondo, e la sospira di pentimento e di dolor compunta, che abbia in lei più che amor, potuto l'ira. L'ira, dicea, ma dal mio amor disgiunta, almen ci avesse opposta alcuna mira, poiché avea pur la mala impresa assunta, di saper ritornar, donde io veniva, che ben fui d'occhio e di memoria priva. Queste ed altre parole ella non tacque, e molto più ne ragionò col cuore. Il vento intanto di sospiri e l'acqua di pianto faceam pioggia di dolore. Dopo una lunga aspettazion, pur nacque in oriente il desiato albore, ed ella prese il suo destier, che intorno agiva pascendo, e t'andò contra il giorno. Ne molto andò, che si trovò all'uscita del bosco, ove pur di anzi era il palagio, là dove molti di l'avea schernita con tanto error l'incantatore malvagio. Ritrovò qui via Stolfo, che fornita la briglia all'ipogrifo, avea grande agio, e stava in gran pensier di Rabicano, per non sapere a chi lasciarlo in mano. A caso si trovò che fuori di testa l'elmo all'orsa avea tratto il paladino, sicché, tosto che uscì dalla foresta, Bradamante conobbe il suo cugino. Di lontan salutò-lo, e con gran festa gli corse, e l'abbracciò poi più vicino. E nominò-si, e talzò la visiera, e chiaramente fe' veder che ella era. Non potea Stolfo ritrovare persona, a chi il suo Rabican meglio lasciasse, perché dovesse averne guardia buona, e rendeglielo poi, come tornasse, della figlia del duca di Dorduna, e parvegli che Dio gliela mandasse. Vederla volentier sempre solea, ma è il bisogno orpiù che gliene avea. Da poi che due o tre volte ritornati fraternamente ad abbracciarsi foro, e si for l'uno all'altro, domandati con molta affezion dell'esser loro, a Stolfo disse, ormai, se dei pennati vol paese cercar, troppo di moro. Et'aprendo alla donna il suo pensiero, vederle fece il volator destriero. A lei non fu di molta maraviglia, veder spiegare a quel destriere le penne. Altra volta, reggendogli la briglia, Atlante incantator contro le venne. E le fice doler gli occhi e le ciglia. Si fisse dietro a quel volar le tenne, quel giorno che da lei rugger lontano portato fu, per cammin lungo e strano. A Stolfo disse a lei che le volea dar Rabecan, che sì nel corso a fretta, che se scoccando l'arco si movea, si solea lasciar dietro la saetta. E tutte larme ancora, quante navea, che vuol che a Montalban gli le rimetta, e gli le serbi fino al suo ritorno, che non gli fanno or di bisogno intorno. Volendosene andare per l'aria a volo, aveasi a far quanto potea più lieve. Tiensi la spada e il corno, ancor che solo bastagli il corno, ad ogni risco deve. Bradamante, la lancia che il figliuolo portò di Galafrone, anco riceve, la lancia, che di quanti ne percuote, fa le selle restare subito vuote. Salito a stulfo sul destier volante, lo fo muover per l'aria, lento, lento. Indi lo caccia, se che Bradamante, ogni vista le perde in un momento. Così si parte col pilota in ante, il nocchier che gli scogli teme il vento, e poiché il porto e i liti addietro l'assa, spiega ogni vela, e inanzi ai venti passa. La donna, poiché fu partito il duca, rimase in gran travaglio della mente, che non sa come ammonta al banco un duca, l'armatura e il destier del suo parente. Però che il corno è cuoce e le manuca, l'ingorda voglia e il desiderio ardente, di riveder Roger, che se non prima, a Vallombrosa ritrovarlo stima. Stando qui vi sospesa, per ventura, si vede inanzi giungere un villano, dal qual far assettare quell'armatura come si puote, e pur surabicano. Poi di menarsi dietro gli die cura i ducavalli, un carco e l'altro a mano, e la nave a duo prima, cavea quello sopra il quale volaltro a Pinavello. Di Vallombrosa pensò far la strada, che è trovar qui il suo ruggero a speme, ma qual più breve, o qual miglior vi vada, poco discerne, e dire errando teme. Il villan non avea della contrada pratica molta, e terrano insieme. Pur andare a ventura, ella si messe, dove pensò che il loco esser dovesse. Di qua di là si volse, né persona incontrò mai, da domandarla via. Si trovò a uscir del bosco, in sulla nona, dove un castel poco lontan scopria. Il qua la cima o Monticell coruna, lo mira, e Montalban le pare che sia. Et era certo Montalbano, e in quello avea la madre, et alcun suo fratello. Come la donna ha conosciuto il loco, nel cor sa trista, e più che non so dire, sarà scoperta, se si ferma un poco, né più le sarà lecito a partire. Se non si parte, l'amoroso fuoco l'arderà, sì che la farà morire. Non vedrà più rugger, né farà cosa, di quel che era ordinato a Vallombrosa. Stette alquanto a pensare, poi si risolse, di voler dare a Montalban le spalle, e verso l'abadia, pur si rivolse, che quindi ben sapea qual era il calle. Ma sua fortuna, o buona o trista, volse che prima che la uscisse della valle, scontrasse a Lardo, un dei fratelli sui, nel tempo di celarsi ebbe da lui. Veniva da partì gli alloggiamenti per quel contado, a Cavalieri e a Fanti, cade in stanza di Carlo, nuove genti, fatto a via delle terre circonstanti. I saluti, i fraterni abbracciamenti, con le grate accoglienze, andaro inanti. E poi, di molte cose, a paro a paro, tra loro parlando, in Montalban tornaro. Entrò la bella donna in Montalbano, dove l'avea, con lacrimosa guancia, Beatrice molto desiata in vano, e fatto ricercare per tutta Francia. Orquivi baci, e il giunger mano a mano, di matro e di fratelli, e stimò a Ciancia, verso gli avuti corrugger complessi, che avrà nell'alma eternamente impressi. Non potendo ella andar, fece pensiero cavallombrosa, altri in suo nome, andasse immantinente, ad avvisare Ruggero, della cagion candare, e non lasciasse. E lui pregar, s'era pregar mistero, che Quivi per suo amor si battezzasse, e poi venisse a far quanto era detto, sì che si desse al matrimonio effetto. Pel medesimo messo, fe' disegno, di mandare a Ruggero il suo cavallo, che non sovria trovato in tutto il regno dei Saracin, né sotto il signor Gallo, più bel destier di questo, e più gagliardo, eccetti Brigliador, soli e bagliardo. Ruggero, quel dì che troppo audace, ascese sull'ipogrifo, e verso il celle vosse, lasciò Frontino, e bradamante il prese. Frontino, che il destier cosino mosse, mandòlo a Montalbano, e a buone spese tenerlo fece, e mai non cavalcosse, se non per breve spazio, e appicciò il passo, sicchiera più che mai lucido e grasso. Ogni sua donna tosto, ogni donzella, pon seco in opera, e con sottil lavoro, fa sopra seta candida in morella, tesse il ricamo di finissimo oro, e di quel cuopre, e torna briglia e sella del buon destier, poi sceglie una di loro, figlia di Callitrefi a sua notrice, d'ogni segreto suo, fida uditrice. Quanto Ruggerle era nel core impresso, mille volte narrato avea costei, la beltà, la virtude, i modi d'esso, esaltato l'avea, fin sopra i dèi. A secchiamola e disse, miglior messo a tal bisogno, e legger non potrei, che di te né più fido né più saggio, ambasciatore, i palca mia, non agio. I palca, la donzella era nomata, vale, dice, e l'insegna, uve de gire, e pienamente poi l'ebbe informata, di quanto avesse al suo signore a dire, e far la scusa, se non era andata al monaster, che non fu per mentire, ma che fortuna, e di noi potea più che noi stessi, da imputarsi avea. Montarla fece sul ronzino, e in mano la ricca briglia di fronte in le messe, e se si pazzo alcuno, o si villano trovasse, che levarle lo volesse, per fargli una parola, il cervezzano, di chi fosse il destier, sugli e decesse, che non sapea si ardito cavaliero, che non tremasse al nome di Ruggero. Di molte cose l'ammonisce molte, che trattar con Rugger, abbia in sua vece, le qual, poiché ebbe i palca ben raccolte, si pose in via, né più di mora fece. Per strade, i campi, e selve oscure e folte, cavalcò dalle miglia più di diece, che non fu a darle noia a chi venisse, né a domandarla pur dove negisse. A mezzo il giorno, nel calar d'un monte, in una stretta e malagevol via, si venne ad incontrar con Rodomonte, carmato, un piccol nano, e a pie seguia. Il moro alzò per lei l'altiera fronte, e bestemmiò l'eterna ierarchia, poiché si bel destrier, si bene ornato, non avea in mando un cavalier trovato. Avea giurato che il primo cavallo torria per forza, che tra via incontrasse. Orquisto è stato il primo, e trovato allo, più bello e più per lui, che mai trovasse. Ma tolò una donzella, gli parfallo, e fura agogna averlo, e in dubbio stasse, lo mira, lo contempla, e dice spesso, dè perché il suo signor, non è con esso. Dè ci fosse egli, gli rispose il palca, che ti faria cangiar forse pensiero, assai più di te valchi lo cavalca, ne lo pareggia al mondo, altro guerriero. Chi è, le disse il moro, che si calca l'onore altrui? rispose la Ruggero, e quel soggiunse, adunque il destrier voglio, poi caro Rugger, si gran campion, lo toglio, il qual, se sarà vero come tu parli, che sia si forte, e più d'ogni altro vaglia, non che il destrier, ma la vettura darli, converrammi, e in suo albetrio, fia la taglia. Che Rodomonte io sono, hai da narrarli, e che, seppur vorrà me co battaglia, mi troverà. Comunque io vada, ostia, mi fa sempre apparir, la luce mia. Dovunque io vo, si gran vestigio resta, che non lo lascia il fulmine maggiore. Così dicendo, avea tornata in testa, le redine dorate al corridore, sopra gli salta, e lacrimosa e mesta, rimane in palca, e spinta dal dolore, minaccia Rodomonte, e gli dice onta, non l'ascolta egli, e superpoggio monta, per quella via, dove lo guida il nano, per trovare Mandricardo, e Doralice. Gli viene in palca, dietro di lontano, e lo bestemmia sempre, e maledice. Ciò che di questo avvenne, altrove è piano. Turpin, che tutta questa storia dice, fa qui digresso, e torna in quel paese, dove fu di anzi, morto il Maganzese. Dato avea appena, a quel loco le spalle, la figliola d'Amon, che in fretta agia, che v'arrivò Zerbin, per altro calle, con la fallace vecchia, in compagnia, e giacervi del corpo, nella valle del Cavalier, che non sa già chi sia, ma come quel che era cortise, Pio, ebbe pietà, del caso acerbo, e Rio. Giaciva, Pina bello, in terra spento, versando il sangue, per tante ferite, che serdoveano assai, se più di cento spade, in sua morte, si fossero unite. Il Cavalier di Scozia, non fu lento, per l'orme, che di fresco, erano scolpite, a porsi in avventura, se potria sapere, chi l'omicidio, fatto a via. E Tagabrina, dice che l'aspette, che senza indugio, a lei farà ritorno, e l'ha presso al cadavero, si mette, e fissamente, gli pon gli occhi intorno, perché, se cosa va che le dilette, non vuol con morto, in van, più ne sia adorno, come con lei, che fu tra le altre note, quanto avara, essere più femmina, a puote. Se di portarne il vulto, ascosamente, avesse avuto modo, o alcuna speme, la sopravesta, fatta riccamente, gli avrebbe tolta, e le bellarme insieme, a quel che può celarsi, agevolmente, si piglia, e il resto, fino al cor, le preme. Fra l'altre spoglie, un bel cinto le vonne, e se ne legò i fianchi, in fra due gonne. Poco dopo, arrivò Zerbin, che avea seguito, in van di Bradamante, i passi, perché trovò il sentier, che si torcea, in molti rami, che ivano alti e bassi, e poco, mai del giorno rimanea, ne volea al buio star, fra quelli sassi, e per trovare albergo, di alle spalle, con l'empia vecchia, alla funesta valle. Qui vi presso, a due miglia, ritrovarono, un gran castel, che fu detto, Alta Riva, dove per star la notte, si fermaro, che già a gran volo, in verso il ciel saliva. Non vi ster molto, col lamento amaro, l'orecchie, d'ogni parte, lor feriva, e veggon lagrimar, da tutti gli occhi, come la cosa, tutto il popol tocchi. Zerbino di Mandonne, egli fu detto, che venutera, al conte Anselmo a viso, che fra due monti, in un sentiero istretto, giacì il suo figlio Pinabello, ucciso. Zerbin, per non ne dar di sé sospetto, di ciò si finge nuovo, e abbassa il viso, ma pensa ben, che senza dubbio sia, quel che gli trovo morto, in sulla via. Dopo non molto, la vara funebre giunse, a splendor di torchie, di facelle, laddove fece le strida, più crebre, con un batter di mangire, alle stelle, e con più vena, fuor delle palpebre, le lacrime, inondar per le mascelle, ma più dell'altre, numidose e tatre, era la faccia, del misero padre. Mentre apparecchio, si facea solenne, di grandi essequie, e di funebre pompe, secondo il modo e t'ordine, che tenne l'usanza antica, e con età corrompe, da parte del signore, un bando venne, che tosto il popolar strepito rompe, e promette gran premio, a chi dia avviso, chi stato sia, che gli abbia il figlio ucciso. Di voce in voce, ed una in altra orecchia, il grido e il bando, per la terra scorse, finché ludì, l'accelerata vecchia, che di rabbia, avvenzò le tigri e l'orse, e quindi, alla ruina s'apparecchia di Zerbino, o per l'odio che gli ha, forse, o per vantarsi pur, che sola priva d'umanitade, in un mancorpo viva, o forse pur, per guadagnarsi il premio. A ritravorna andò quel signor mesto, e dopo un verissimil suo proemio, gli disse, che Zerbin, fatto avea questo, e quel bel cinto, si levò di gremio. Che il miser padre, a riconoscer presto, ha presso il testimonio, e tristo uffizio dell'empia vecchia, ebbe per chiaro indizio. E lacrimando, alcelleva le mani, che il figliol non sarà senza vendetta. Fa circondare l'albergo ai terrazzani, che tutto il popol, si è levato in fretta. Zerbin, che gli nemici aver lontani si crede, e questa ingiuria non aspetta, dal conte Anselmo, che si chiama offeso tanto da lui, nel primo sonno è preso. E quella notte, in tenebrosa parte incatenato, e in gravi ceppi messo, il solo ancora non ha le luci sparte, che l'ingiusto supplicio, è già commesso, che nel loco medesimo si squarte, dove fu il mal, che hanno imputato adesso. Altra esamina in ciò non si facea, bastava che il signor, così credea. Poiché l'altro mattino, la bella aurora, l'air serenfe bianco, e rosso, e giallo, tutto il popol, gridando, mora, mora, vien per punir Zerbin, del non suo fallo. Lo sciocco vulgo, l'accompagna fuora, senza ordine, chi ha piede, e chi ha cavallo. E il cavalier di Scozia, a capo Chino, ne vien legato, in su un picco ronzino. Ma Dio, che spesso gli innocenti aiuta, ne lascia mai, chi in sua voltà si fida, tal difesa, gli avea già provveduta, che non ve dubbio più, che oggi si uccida. Qui vi Orlando arrivò, la cui venuta, alla via del suo scampo, gli fu guida. Orlando, giù nel pian, vide la gente, che trae a morte il cavalier dolente. Era con lui quella fanciulla, quella che ritrovò nella selvaggia grotta, del regalego, la figlia e savella, in poter già dei malandrini condotta, poiché lasciato avere la procella del troculento mar, la nave rotta, quella che più vicino al cor avea questo zarbin, che l'alma onde vivea. Orlando, se l'avea fatta compagna, poiché della caverna la riscosse. Quando Costelli vide la campagna, domandò Orlando chi la turba fosse. Non so, dissegli, e poi sulla montagna la sciolla, e verso il pian ratto si mosse. Guardò Zerbino, e tra la vista prima, lo giudicò baron di molta stima. E fatto sedia presso, domandòlo perché cagione e dove il meni impreso. Levò il dolente cavaliero il collo, e meglio avendo il paradino inteso, rispose il vero, e così ben arrollo, che meritò dal conte esser difeso. Bene aveva il conte alle parole scorto che era innocente e che moriva a torto. E poi che intese che commesso questo era dal conte Anselmo d'Alta Riva, fu certo che era torto, manifesto, c'altro da quel fellon mai non deriva. Ed oltre a ciò, l'uno era l'altro infesto per l'antiquissimo odio che bolliva tra il sangue di Maganza e di Chiarmonte. E tra loro erano morti e danni e tonte. Slegate il cavaliere, gridò, canaglia, il conte Amasnadieri, o che io v'uccido. Chi è il costui che si gran colpo taglia, rispose un che parer volle il più fido. Se dicerano i fussi mod di baglia e di fuoco egli, assai fora quel grido. E venne contro il paladin di francia orlando contro lui chinò la lancia. La lucente armatura il maganzese che levata la notte avea a Zerbino e posta se la indosso non difese contro l'aspro incontrare del paladino. Sopra la destra guancia il ferro prese. L'elmo non passò già perché era fino, ma tanto fu della percossa il crollo che la vita gli tolse e roppe il collo. Tutto in un corso senza tordi resta la lancia passò un altro in mezzo il petto qui vi lasciò la e la mano ebbe presta a durindana e nel trappel più stretto a chi fece due parti della testa a chi levò dal busto il capo netto forò la gola a molti e in un momento n'uccise e messe in rotta più di cento più del terzo la morto e il resto caccia e taglia e fende e fiere e fora e tronca chi lo scudo e chi l'elmo che l'ompaccia e chi lascia lo spiedo e chi la ronca chi a lungo chi attraverso il cammin spaccia altri sa piatta in bosco altri in speronca Orlando di pietà questo di privo a suo poter non vuol lasciarne un vivo di cento venti che torpin sottrasse il conto ottanta ne periro almeno Orlando finalmente si ritrasse dove a zermin tremava il cor nel seno sa ritornare d'Orlando salle grasse non si potria contare in versi appieno se gli seria per onorar prostrato ma si trovò sopra il ronzin legato mentre corlando poiché lo disciolse l'aiutava a ripor l'arme sue intorno che al capitano della sbirraglia tolse che per suo mal se ne era fatto adorno zerbino gli occhi ad Isabella volse che sopra il colle avea fatto soggiorno e poiché della pugna vide il fine portò le sue bellezze più vicine quando apparir zerbino si vide appresso la donna che da lui fu amata tanto la bella donna che per falso messo credea sommersa e na più volte pianto come un ghiaccio nel petto gli si ha messo sente dentro a gelarsi e triema alquanto ma tosto il freddo manca ed in quel loco tutto savampa ad amoroso fuoco di non tosto abbracciarla lo ritiene la riverenza del signor danglante perché si pensa e senza dubbio tiene corlando sia della donzella amante così cadendo va di pene in pene e poco dura il cavaliero a cui cotanto debbe perché volerla lui levar né onesta né forse impresa facile sarebbe nessun altro da se la sar con questa preda partir senza rumor vorrebbe ma verso il conte il suo debito chiede che se lo lasci por sul collo il piede giunsero taciturni ad una fonte dove smontaro e fer qualche dimora trasesi l'elmo il travagliato conte e tazzerbillo fece trarre ancora vede la donna il suo amatore in fronte e di subito gaudio si scolora poi torna come fiore umido suole dopo gran pioggia all'apparire del sole e senza indugio e senza altro rispetto corre al suo caro amante e il collo abbraccia e non potrà parola fuor del petto ma di lacrime il sen bagna e la faccia orlando attento all'amoroso affetto senza che più chiarezza se gli faccia vide a tutti gli indizi manifesto c'altri esser che zerbin non potea questo come come voce aver potessa bella non ven asciutta ancor l'umida guancia sol della molta cortesia favella che l'avea usata il paladin di Francia l'erbino che tenea questa donzella con la sua vita pare a una bilancia si getta a piede il conte e quello adora come a chi gli ha due vite date a un'ora molti ringraziamenti e molte offerte erano perseguir tra i cavalieri se non dian sonarle via coperte dagli arbori di fronti oscuri e neri presti alle teste loro che erano scoperte posero gli elmi e presero i destrieri ed ecco un cavaliero e una donzella lor sopravien capena erano in sella era questo guerrier quel mandricardo che dietro Orlando in fretta si condusse per vendicare al zirdo e manilardo che il paladin con gran valor percusse quantunque poi lo seguitò più tardo che d'oralice in suo poter ridusse la quale avea con un troncon di cerro tolta a cento guerrier carchi di ferro non sapea il saracin però che questo che gli seguia fosse il signor danglante ben avea indizio e segno manifesto che serdovia gran cavaliero errante a lui mirò più cazzerbino e presto gli andò con gli occhi dal capo alle piante e i dati contrassegni ritrovando disse tu sei colui che io vo cercando sono mai dieci giorni e gli soggiunse che di cercar non lascio i tuoi vestigi tanto la fama stimolò mie punse che di te venne al campo di parigi quando a fatica un vivo sol vi giunse di mille che mandasti ai regni stigi e la strage contò che da te venne sopra i norizi e quei di tre mesenne non fui come lo seppi a seguir lento e per vederti e per provarti appresso e perché mi informai del guernimento cai sopra l'arme io so che tu sei d'esso e se non avessi anco e che fra cento per celarti da me ti fossi messo il tuo chiaro sembiante mi faria chiaramente veder che tu quel sia non si può il rispose orlando dire che cavalier non si d'alto valore però che si magnanimo desire non mi credo albergasse in umil core se il volermi vederti fa venire vo che mi veggi dentro come fuori mi leverò questo elmo dalle tempie a ciò che appunto il tuo desire adempie ma poiché ben avrai veduto in faccia all'altro desiderio ancora attendi resta che la cagion tu satisfaccia che fa che dietro questa via mi prendi che veggi se il valore mio si confaccia a quel sembiante fier che si commendi or su disse il pagano rimanente che al primo ho satisfatto interamente il conte tuttavia dal capo al piede va cercando il pagano tutto con gli occhi mira ambi fianchi in di l'arcion ne vede penderne qua ne là ma se ne stocchi gli domanda di carme si provvede sa vien che con la lancia in fallo tocchi rispose quel non è pigliar tu cura così a molt' altri ho ancora fatto paura o sacramento di non cinger spada finch'io non tolgo durindana al conte e cercandolo vo per ogni strada a ciò più d'una posta me cos conte lo giurai se t'intenderlo ta agrada quando mi posi quest'elmo alla fronte il qual con tutte l'altra arme che ho porto era dettor che già mill'anni è morto la spada sola manca le buone arme come rubata fu non ti so dire or che la porti il paladino parme e di qui vien che gli assi grande ardire ben penso se con lui posso accorzarme fagli il mal circolo ancor che vendicardis io il famoso agrican genitor mio orlando a tradimento gli de morte ben so che non potea farlo altrimenti il conte più non tacque e gridò forte e tu e qualunque il dice se ne mente ma quel che cerchi t'è venuto in sorte io sono orlando e uccisi il giustamente e questa è quella spada che tu cerchi che tua sarà se convirtu la merchi quantunque sia debitamente mia tra noi per gentilezza si contenda ne voglio in questa pugna che la sia più tua che mia ma un arbore s'appenda levala tu liberamente via sa vien che tu m'uccida o che mi prenda così dicendo Durindana prese e mezzo il campo a un arbuscello appese già l'un dall'altro è di partito lunge quanto sarebbe un mezzo tratto d'arco già l'uno contro l'altro il destrier punge né delle lente redine gli parco già l'uno e l'altro di gran colpo aggiunge dove per l'elmo la veduta avvarco parveno l'aste a rompersi di gelo e mille scheggi andar volando al cielo l'una e l'altra asta è forza che si spezzi che non vogliono piegarsi i cavalieri i cavalieri che tornano coi pezzi che son restati appresso i calci interi quelli che sempre fur nel ferro avvezzi or come duo villan per sdegno fieri nel partiracque o termini dei prati fan crudel zuffa di duo pali armati non stanno l'aste a quattro colpi salde e mancan nel furor di quella pugna di qua e di là si fan dire più calde né da ferir lo resta altro che pugna schiodano piastre e straccian maglie e falde purché la man dove sa graffi giugna non desideri alcun perché più vaglia martel più grave o più dura tanaglia come può il saracin ritrovar sesto di finir con suo onore il fiero invito pazzia sarebbe il perder tempo in questo che il mocio al feritur più calferito andò alle strette l'uno e l'altro e presto il re pagano orlando ebbe germito lo stringe al petto e crede far le prove che sopra Antio fe già il figliol di Giove lo pigliò con molto impeto attraverso quando lo spigne e quando a se lo tira e te nella gran colera si immerso coveresti la briglia poco mira ta in sé raccolto orlando e ne va verso il suo vantaggio e alla vittoria aspira gli pon la cautaman sopra le ciglia dal cavallo e caderne fa la briglia il saracino ogni poter vi mette che lo soffoghi o dell'arciollo svella negli urti il conte ha le ginocchia strette né in questa parte vuol piegar né in quella per quel tirar che fa il pagan con strette le cinge son da abbandonare la sella orlando è in terra e appena se il conosce che piedi ha in staffa e stringe ancora le cosce con quel rumor che un sacco d'arme cade risuona il conte come il campo tocca il destriere che ha la testa e libertade quello a chi tolto il freno era di bocca non più mirando i boschi che le strade col ruinoso corso si trabocca spinto di qua e di là dal timor cieco e mandricardo se ne porta seco d'ora lice che vede la sua guida uscir del campo e torlesi da presso e mal restarne senza si confida dietro correndo il suo ronzin gli ha messo il pagam per orgoglio al destier grida e con mani e con piedi il batte spesso e come non sia bestia lo minaccia perché si fermi e tuttavia più il caccia la bestia che era spaventosa e poltra senza guardarsi ai pie corre attraverso già corso via tre miglia e seguiva oltra su un fosso a quel desir non era avverso che senza aver nel fondo o letto o coltra riceve l'uno e l'altro in sé riverso diamandricardo in terra aspra percossa né però si fiaccò né si roppe ossa qui vi si ferma il corridore al fine ma non si può guidar che non ha freno il tartaro lo tien preso nel crine e tutto è di furore ed ira pieno pensa e non sa qualche di far destine pongli la briglia del mio palafreno la donna gli dicea che non è molto il mio feroce ossia col freno ho sciolto a saracin parea di scortesia la proferta c'è tardi d'oralice ma fren gli far aver per altra via fortuna ai suoi disì molto fautrice quindi gabrina scelerata in via che poi che di zerbin fu traditrice fuggia come la lupa che lontani ho da venire i cacciatori e i cani ella avea ancora indosso la gonnella e quei medesmi giovenili ornati che furono la vezzosa damigella di pinabel per lei vestir levati ed avea il palafreno anche di quella dei buon del mondo e degli avantaggiati la vecchia sopra il tartaro trovosse che ancora non si era accorta che vi fosse l'abito giovenil mosse la figlia di stordilano e mandricardo a riso vedendolo a colei che rassimiglia un babuino a un bertuccione in viso disegna il saracin torre la briglia per suo destriero e riuscì la viso toltogli il morso il palafre minaccia gli grida lo spaventa e infuga il caccia quel fugge per la selva e seco porta la quasi morta vecchia di paura per valli e monti e per via dritta e torta per fossi e perpendici all'avventura ma il parlare di costei si non mi importa che io non debba adorlando aver più cura che alla sua sella ciò che era di guasto tutto berrà con ciò senza contrasto rimontò sul destriero este gran pezzo a riguardar che il saracin tornasse volse da sezzo egli esser quel che ritrovarlo andasse ma come costumato e bene avezzo non prima il paladin quindi si trasse che con dolce parlar grato e cortese buona licenzia dagli amanti prese zerbin di quel partir molto si dolse di tenerezza ne piange essa bella voleano il seco ma il conte non volse lor compagnia benché era buona e bella e con questa ragione se ne disciolse che guerriere non è infamia sopra quella che quando cerchi un suo nemico prenda compagno che l'aiuti e che il difenda li pregò poi che quando il saracino prima che lui si riscontrasse in loro gli dicessero corlando avria vicino ancora tre giorni per quel tenitoro ma dopo che sarebbe il suo cammino verso le insegne dei begigli d'oro per esser con l'esercito di Carlo a ciò volendolo sappia onde chiamarlo quelli promiser farlo volentieri e questa e ogni altra cosa al suo comando feron cammin diverso i cavalieri di quazerbino e di là il conte orlando prima che pigli il conte altri sentieri all'arbor tolse e a ser ripose il brando e dove meglio col pagam pensosse di potersi incontrare il destriere mosse lo strano corso che tenne il cavallo del saracin pel bosco senza via fece collando andò due giorni in fallo né lo trovò né pote averne spia giunse ad un rivo che parea cristallo nelle cui sponde un bel prate il fioria di nativo color vago e dipinto e di molti e belli arboli distinto il merige facea grato l'orezzo al duro armento e dal pastore ignudo sicché ne orlando sentì alcun ribrezzo che la corazza avea l'elmo e lo scudo qui vi entrò per riposarvi in mezzo e vebbe travaglioso albergo e crudo e più che dir si possa empio soggiorno quell' infelice sfortunato giorno volgendosi i intorno vi descritti molti arbuscelli in sull'ombrosa riva posto che fermivebbe gli occhi effitti fu certo esser dimande la sua diva questo era un di quei lochi già descritti dove sovente con Medor veniva da casa del pastore indi vicina la bella donna del catai regina angelica e Medor con cento nodi legati insieme e in cento lochi vede quante lettere son tanti son chiodi coi quali amore il cor gli punge e fiede va col pensier cercando in mille modi non creder quel che a suo dispetto crede ch'altra angelica sia credersi sforza ch'abbia scritto il suo nome in quella scorza poi dice conosco io pur queste note italiano tante vedute lette finger questo medoro e la si puote forse ch'a me questo cognome mette con tali opinion tal verremote usando fraude a sé medesmo stette nella speranza il malcontento orlando che si seppe a sé stesso ir procacciando ma sempre più raccende e più rinuova quanto spegner più cerca il rio sospetto come l'incauto a ogel che si ritrova in ragna o in visco aver dato di petto quanto più batte l'ali e più si prova di disbregar più vi si lega stretto orlando viene ove si incurva il monte a guisa d'arco in sulla chiara fonte aveano in su l'entrata il luogo adorno coi piedi storti edere i viti erranti qui vi soleano al più cocente giorno stare abbracciati i due felici amanti vaveano i nomi lor dentro ed intorno più che in altro dei luoghi circonstanti scritti qualcon carbone e qualcon gesso e qualcon punte di coltelli impresso e il mesto conte a pie qui vi discese e vide in su l'entrata della grotta parole assai che di sua man distese medoro avea che parean scritte allotta del gran piacer che nella grotta prese questa sentenza in versi avea ridotta che fosse culta in suo linguaggio io penso e tira nella nostra tale il senso liete piante vervi erbe limpide acque spelunca opaca e di fredde ombre grata dove la bella angelica che nacque di galafron da molti in vano amata speso nelle mie braccia nuda giacque della comodità che qui mi data io povero medor ricompensarvi d'altro non posso che d'ognor lo darvi e di pregare ogni signore amante e cavalieri e damigelle e ognuna persona o paesana o viandante che qui sua volontà meno fortuna che alle erbe all'ombre all'antro al rio alle piante dica benigno abbiate il sole e il luna e delle ninfe il coro che proveggia che non conduca voi pastor ma e greggia era scritto in arabico che il conte intendia così ben come latino fra molte lingue molte che che avea pronte prontissima avea quella il paladino e gli schivò più volte danni e tonte che si trovò tra il popo il saracino ma non si vanti se già ne ebbe frutto con danno or che può scontagli il tutto tre volte e quattro e sei lessero scritto quello infelice e pur cercando in vano se non vi fosse quel che vera scritto e sempre lo vedea più chiaro e piano ed ogni volta in mezzo il petto afflitto stringersi il cor sentia con fredda mano rimase al fin con gli occhi e con la mente fissi nel sasso al sasso indifferente fu allora per uscire del sentimento se tutto in preta del dolor si lasse credete a chi ha fatto esperimento che questo è il duol che tutti gli altri passa caduto gli era sopra il petto e il mento la fronte priva di valdanza e bassa ne pote aver che il duol occupò tanto alle querele voce o umore al pianto l'impetuosa doglia entro rimase che volea tutta uscir con troppa fretta così ve già restare l'acqua nel vase che largo il ventre e la bocca abbia stretta che nel voltare che si fa in sulla base l'umor che vorria uscir tanto sa fretta e nell'angusta via tanto s'intrica ch'a goccia a goccia fuori esce a fatica poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa esser che non sia la cosa vera che voglia alcun così infamare il nome della sua donna e crede e brama e spera o gravar lui d'insopportabil somme tanto di gelosia che se ne pera e tabbia quel sia che si voglia stato molto l'amant di lei bene imitato in così poca in così debol speme sveglia gli spiriti e gli rinfranca un poco indi al suo brigliadoro indosso preme dando già il sole alla sorella loco non molto va che dalle vie supreme dei tetti uscir vede il vapor del fuoco sente cane abbaiar muggiare armento viene alla villa e piglia alloggiamento languido smonta e lascia brigliadoro a un discreto garzon che ne abbia cura altri il disarma altri gli sproni d'oro gli leva altri a forvirva l'armatura ed a questa la casa ove medoro giacque ferito e vebbe alta avventura corcarsi orlando e non cenar domanda di dolore sazio e non d'altra vivanda quanto più cerca ritrovar quiete tanto ritrova più travaglio e pena che chiedere odiato scritto ogni parete ogni uscia ogni finestra vede piena chieder ne vuol poi tiene la brachete che teme non si far troppo serena troppo chiara la cosa che di nebbia cerca offuscar perché men nuocer debbia poco gli giova osar fraude a se stesso che senza domandarle e chi ne parla il pastor che lo vede così oppresso da sua tristizia e che vorria levarla l'istoria nota a sé che dicea spesso di quei due amanti a chi volea ascoltarla che a molti dilettevole fu a udire gli incominciò senza rispetto a dire come esso a prieghi d'angelica bella portato avea medoro alla sua villa che era ferito gravemente e che la curò la piaga e in pochi di guarilla ma che nel cor d'una maggior di quella lei ferì amore e di poca scintilla l'accese tanto e si cocente fuoco che nardea tutta e non trovava loco e senza aver rispetto che la fusse figlia del maggior re che abbia levante da troppo amor constretta si condusse a farsi d'un povero fante all'ultimo l'istoria si ridusse che il pastor fe portarla già in mainante che alla sua di partenza per mercede del buono albergo angelica gli diede questa conclusione fu la segure che il capo a un colpo gli levò dal collo poiché di numerabile battiture si vide il manigoldo amor satollo celarsi studia Orlando il duolo eppure quegli fa forza e male a sconder pollo per lacrime e sospir da bocca ed occhi convien voglia o non voglia al fin che scocchi poiché allargare il freno al dolor puote che resta solo e senza altrui rispetto giù dagli occhi rigando per le gote sparge un fiume di lacrime sul petto sospira e geme e va con spesse ruote di qua e di là tutto cercando il letto è più dura d'un sasso è più pungente che se fosse d'urtica se intanto aspro travaglio gli soccorre che nel modismo letto in che giaceva l'ingrata donna venutasi a porre col suo drudo più volte esser doveva non altrimenti o quella piuma a borre né con minor prestezza se ne leva che dell'erba il villan che s'era messo per chiudere gli occhi e vegga il serpe appresso quel letto quella casa quel pastore immantinente in tant'odio gli casca che senza aspettar luna o che l'albore che va dinanzi al nuovo giorno nasca piglia l'arme e il destriero ed esce fuore per mezzo il bosco alla più oscura frasca e quando poi gli avviso d'essere solo con gridi e turli apre le porte al duolo di pianger mai mai di gridar non resta nella notte nel dì si dà mai pace fugge cittadi e borghi e alla foresta sul terren duro al discoperto giace di sessi maraviglia che abbia in testa una fontana d'acqua si vivace e come sospirar possa mai tanto e spesso dice a sé cosina il pianto queste non son più lacrime che fuori stilo dagli occhi con si larga vena non suppliron le lacrime al dolore finir che a mezzo era il dolore appena dal fuoco spinto ora il vitale umore fugge per quella via che agli occhi mena ed è quel che si versa e trarrà insieme il dolore e la vita a loro estreme questi indizio fan del mio tormento sospir non sono né i sospir son tali quelli antriegua tarura io mai non sento che il petto mio me la sua pena esali amor che marde il cor fa questo vento mentre ribatte intorno al fuoco l'ali amor con che miracolo lo fai che in fuoco il tenghi e non consumi mai non son non sono io quel che paio in viso quel che era orlando è morto ed è sotterra la sua donna ingratissima l'ha ucciso si mancando di fe gli ha fatto guerra io son lo spirito suo da lui diviso che in questo inferno tormentando si erra a ciò con l'ombra sia che sola avanza esempio a chi in amor pone speranza pel bosco errò tutta la notte il conte e allo spuntare della diurna fiamma lo tornò il suo destino sopra la fonte dove medoro inscolse l'epigramma vederl'ingiulia sua scritta nel monte l'accese sì che lui non restò dramma che non fosse odio rabbia ira e furore né più indogiò che trasse il brando fuori tagliò lo scritto e il sasso e sino al cielo avolo alzar fe le minute schegge infelice quell'antro ed ogni stelo in cui medoro e angelica si legge così restar quel dì combra né gelo a pastor mai non darà più né a gregge e quella fonte già si chiara e pura da cotanta ira fu poco sicura crami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gitarne le bellonde finché da sommo ad imo si turbolle che non furo mai più chiare né monde e stanco al fin e al fin di sudor molle poiché l'alena vinta non risponde allo sdegno al grave odio all'ardente ira cade sul prato e verso il ciel sospira afflitto e stanco al fin cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa motto senza cibo e dormir così si serba che il sole esce tre volte e torna sotto di crescer non cessò la pena cerba che fuor del senno al fin l'ebbe condotto il quarto dì da gran furor commosso e maglie e piastre si stracciò di dosso qui riman l'elmo e la riman lo scudo lontan gli arnesi e più lontan lo sbergo l'arme sue tutte insomma vi concludo aveam pel bosco differente albergo e poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre e tutto il petto e il tergo e cominciò la gran follia si orrenda che della più non sarà mai chi intenda in tanta rabbia in tanto furore venne che rimase offuscato in ogni senso e tor la spada in mano gli so venne che fatte avria mirabil cose penso ma né quella né scure né bipenne era bisogno al suo vigore immenso qui vi fevende le sue prove eccelse cun alto pino al primo crollo svelse e svelse dopo il primo altri parecchi come fosser finocchi ebuli o aneti e felsimil di querce e dolmi vecchi di faggi ed orni dillice ed abeti quel conoccellatore che sappare chi il campo mondo fa per por le reti dei giunchi e delle stopi e delle urtiche faceva dei cerri ed altre piante antiche il pastor che sentito hanno il fracasso lasciando il greggio sparso alla foresta che di qua che di là tutti a gran passo vi vengono a vedere che cosa è questa ma son giunto quel segno il qualsio passo vi potria la mia storia esser molesta e io la voglio piuttosto differire che vabbia per lunghezza a fastidire che che